Mamma che paura mamma dammi la mano Ehi per favore non cominciare eh Che sta dicendo non sto capendo Perché parla inglese ci siamo tutti italiani Sto dicendo che cosa dobbiamo fare se cade l'aereo E perché non lo dice in italiano Perché tanto o lo dici in italiano o lo dici in inglese Se l'aereo cade morimo Mamma mi sta avvenendo da vomitare per favore prendi le patatine Chiedi chiedi le patatine No stai calmo Oste Ehi non glielo chiedere alla femmina eh Chiediglielo al maschio Ma come si chiama il maschio della vostra Non lo so non mi interessa ma non ti permette Non c'è un chiede alla signora eh Ostello Ostello Mamma signore mio visto che stiamo così vicini aiutami tu Sè Ho vinto il gratisci amore Ho pagato 50 euro ma ho vinto 3 euro Così ci paghiamo la navetta Madonna c'è nera durmoi Stai calmo stai calmo hanno sceso il carrello Ma il carrello ci stiamo all'Eurospin Che siamo atterrati Bravo Che mamma era qui sta a battere ma Beh copriti che deve fare freddo a Milano eh Che se dovevamo andare a Roma Io sull'aereo di Milano sono salito Com'è Milano Non c'è l'amore è il futuro cristiano Grazie a tutti.